Ciao amici, oggi vi parlo di un inchiostro che ho recensito molto tempo fa e mi ero preso anche un po' di tempo per comprenderlo al meglio. Perché? Perché quando sono andato a comprarlo la prima volta, e sto parlando del Cross Blue, ho detto, che bello, ho trovato il blu che piace a me, perché ho osservato all'interno, è veramente meraviglioso. Poi però ammetto che sono rimasto un pochino deluso, in questo lo accomuno ad un altro inchiostro che per me parlo di quelli moderni, una grande delusione che è stato ed è tuttora lo Schiffer blu. Bene, chiuso questo preambolo, oggi facciamo un po' di, mettiamo alla prova questo inchiostro, ne facciamo una analisi organolettica, prima di tutto osservandolo all'interno del suo bel calamaio, poi lo faremo ovviamente anche con la parte dinamica e poi con il riscontro visivo, quello finale. Innanzitutto un calamaio che sì, non sarà originalissimo, però a me non dispiace affatto, un'imboccatura abbastanza ampia, sufficientemente ampia oserei dire, per far passare un po' tutte le penne, una tinta che se la osservate così come spero stiano passando le immagini in questo momento, ci racconta di un blu quasi elettrico, vibrante, quasi un indaco a giudicarlo da quello che vedono i miei occhi, ricco di riflessi, anche con molte transizioni che mi portano fino al viola, con ovviamente molte gradazioni di blu meno intense man mano che si asciuga dalle pareti, cose che insomma mi fanno leccare i baffi e spero poi di ritrovare nella scrittura, nel tratto. Non percepisco invece, anche muovendolo, una particolare viscosità, sembra abbastanza fluido, abbastanza liquido in questo senso. Non ha appunto, che so, non si ferma sulle pareti, non scende in modo come altri inchiostri più viscosi per l'appunto o più oleosi manifestano. E dal punto di vista olfattivo non sento particolari odori o profumi, quindi in questo caso diciamo nulla da rilevare. L'ho caricato su una Classic Red di Caveco, il pennino è un pennino medio. Andiamola a mettere alla prova e dopo la confrontiamo con altri riscontri che ho fatto nel tempo. Cominciamo con la nostra carta Rhodia, che è la nostra carta di riferimento. Comprai questo inchiostro perché avevo una Cross per l'appunto, una ATX, ne avevo un paio a dire la verità, ma usavo quella con un pennino medio, con un pennino fatto un po' a becco di falco, andava un po' in giù. Una penna che mi ha dato anche qualche soddisfazione, poi non sono riuscito a legare più di tanto e quindi l'ho ceduta a qualcuno che l'ha acquistata. E come vedete, appena messo giù, è un blu più vivace ma che si siede subito, si smorza subito. Cosa significa? Che tutta l'osservazione della componente liquida, quella che abbiamo fatto osservando l'inchiostro nel suo calamaio, ci fa capire che allo stato liquido manifesta un colore, ma non appena si passa alla fase scritta, cioè la fibra della carta assorbe l'inchiostro, le cose insomma cambiano un pochettino. Vado avanti intanto. Questa è una Caveco Classic Special Red. Sapete che esiste anche la versione blu, che forse sarebbe stata più appropriata, mi potrete dire in questo caso, con questo inchiostro. Allora, la scorrevolezza c'è tutta. Una scorrevolezza basata non sull'aspetto oleoso, sull'aspetto viscoso che porta avanti il pennino, che crea quel film tra pennino e carta, ma piuttosto una fluidità determinata da una, anche mi viene da dire, da una minor consistenza rispetto ad altri inchiostri. Non che si avverta quando siamo qui a scrivere, però me ne accorgo nel momento in cui, vedete, deposito il tratto, si asciuga immediatamente
e il pigmento forse mi aspettavo che fosse un pochettino più fitto, perché la saturazione è davvero un po' scarsa rispetto alle aspettative. Anzi, ci mettiamo un punto di domanda. Però dal punto di vista della scrittura, come vedete, accompagna la stilografica, non so se sono inquadrato, sì, la stilografica. Questo è un pennino M, cioè un pennino medio, senza alcuna fatica. Andiamo a vedere, innanzitutto faccio ancora una prova per capire poi se mi passa la carta. Andiamola a vedere anche su un altro tipo di carta e con altri pennini, giusto per capire come si comporta. L'osservazione comunque del nostro scritto ci dà un colore abbastanza omogeneo, ma a me ricorre questo aggettivo un po' smorto, un po' sbiadito, e non sono un appassionato del tono pastello nel blu, perché il blu mi piace bello vigoroso, bello carico, tanto più su una carta come questa, che è una carta che aumenta un pochettino il contrasto, essendo una carta così patinata, così luminosa, anche così rifinita. Andiamo a vedere se passa dall'altra parte. No, non passa, però si può notare forse che in corrispondenza di questa mia prova, dove ho messo giù parecchio inchiostro, c'è appena appena, dico appena appena, un accenno della carta a piegarsi sotto, a curvarsi per via del liquido che è arrivato. Allora, ancora una volta, questo andrebbe nella direzione di un inchiostro ecco, con una consistenza un po' diversa, con una percentuale di pigmento e di componenti della formulazione un pochettino più acquosa rispetto ad altri inchiostri che io personalmente preferisco. Però poi, messa su un'altra carta, per esempio questo è un blocco Pigna Style, quadretto da 0,5, sì, con una rigatura molto leggera. Poi alla fin fine invece la tinta non è affatto male a guardarla nel tempo, sembra un inchiostro anche così vintage per alcuni versi. Non mi dispiace, mi piace più in effetti in corrispondenza di un pennino sottile come questo extra fine della Waterman Laureate, perché riesce a mantenere comunque un buon grado di dettaglio, anche se poi sfiorisce, sbiadisce un pochettino, però comunque il risultato finale non è male. Mentre con pennini più corposi, come per esempio questo doppio broad della Pelikan, ritorna un pochettino purtroppo a sbiadire, secondo i miei gusti. Ancora possiamo notare una faccenda. Nel momento in cui andiamo a mettere a confronto la carta Rhodia, che abbiamo detto è più luminosa, più rifinita, e quindi crea un grado di contrasto maggiore tra il fondo e la tinta dell'inchiostro, possiamo osservare che la qualità del pigmento o la quantità, in questo caso parliamo proprio di proporzione del pigmento nella formulazione, non è poi così elevata. Infatti su una carta più porosa come questa si perde proprio, vedete, si fissa di più ma si disperde nelle fibre. Quindi ecco, è un altro motivo che ci fa capire per esempio che la qualità del pigmento non è proprio una qualità di prim'ordine. Andiamo a vedere questo stesso inchiostro, eccolo qua, sulla carta Fabriano e Coqua. Qui ho sbagliato, scusate, ho scritto blue black, ma devo correggere perché questo è un inchiostro blu. Ecco, mi sono accorto adesso. Su questa carta, che ha una finitura invece leggermente avoriata, lo vediamo rispetto a Rhodia, vedete che è ben diversa. Su questa carta diciamo che il grado di relazione tra il bianco e il blu si altera un pochettino perché viene schiarito, si giova in questo caso secondo me della dominante apportata dal giallo e cambia un pochettino il suo colore. Ovviamente sono gusti personali, ma come vedete quello che qui ci appare un blu sulla carta Rhodia messo a confronto appare quasi un violetto
perché ovviamente la carta gialla conferisce un altro aspetto. Quindi è uno di quegli inchiostri che io personalmente quasi quasi preferisco qui che sulla carta bianca, però non lo sto proprio usando e quindi lo lascio volentieri ad altri. Andiamolo a mettere invece in relazione un po' ad altri blu, andiamo a contestualizzarlo con altri inchiostri blu. Questa è una tavola casuale di alcuni inchiostri che ho, partendo per esempio dal Waterman Florida, che è un senz'altro conoscete o conosciamo un po' tutti quanti, l'Aurora Blu, che come vedete ha un bel grado di blu profondo, un bel blu elegante, fino ad arrivare, ora lo trovo, al nostro Cross Blu, che ce l'ho da qualche parte. Ecco, vedete, non apprezzandolo particolarmente, non lo individuo neanche con facilità, perché non è un inchiostro che è nelle mie corde. Anche su questa carta, che è una carta rigata e comunque è rigata in azzurro, non in blu, quindi sostiene un po' tutti i blu. Vedete che sembra un po' più vivace il mio cross rispetto a quello che vedo sulla carta pigna, che ha una rigatura invece grigia. Ed ancora lo mettiamo in confronto in questa tavola dove ci sono tanti altri blu. Qui siamo comunque nuovamente su carta Rhodia, ve lo metto qua, allargo un pochettino, vediamo dove, se qualcuno di voi lo riscontra subito al volo. Vi ho coperto ovviamente il nome dell'inchiostro, potrebbe essere per esempio questo, no di certo, perché è molto, innanzitutto il tratto molto denso, si vede, quindi c'è senz'altro una buona componente di viscosità. Non può essere questo perché è un po' troppo violaceo, questo invece è troppo chiaro, e quindi dovremmo andarlo a cercare in qualche, eccolo qua, guardate, in uno degli inchiostri che tende un po' a sbiadire, un po' come il Lamy blu non è proprio un campione in questo senso, e non so se ho lo Schiffer, eccolo qua, che è l'altro grande assente nel pigmento, per quanto appena messo giù lo Schiffer, al pari del Cross, sembra un inchiostro eccezionale, però ahimè quando va ad asciugarsi finisce l'illusione. Eccolo qua dunque il nostro Cross blu, un inchiostro che onestamente non sento di consigliare se non per gli amanti del tratto, scusate, di questo tipo di tinta, anche perché comunque la formulazione non va a compensare magari qualche carenza da quella parte. Quindi a tutti voi che avete seguito il video, grazie mille amici, vi aspetto ai prossimi video. Ciao a tutti!